Mi piace rovistare nella memoria degli altri. La mia si svuotò ad un tatto, diversi anni fa, soltanto scoloriti schizzi su quella biblioteca, brandelli inconsistenti e confusi con la polvere. Da allora pianto, tenacemente, su quell'orto, questo cervello tornato fertile, ogni viva cosa, quando la raccolgo e sorridendo la assaporo, sempre più avidamente la divoro, benedicendo questa vita assai cambiata, baciata dal destino, che ridonata alla fortuna è altra cosa, come rosa speciale lei, quasi priva di spine, profumata di rime. Grazie.